Ciao ragazzi, benvenuti all'autoplay di oggi. Vi farò vedere questo semplice riff su una struttura blues che ho sentito in un concerto di Susan Tedeschi. È un blues in La. Noi partiamo appunto con il La, tasto 5, corda di Mi. E lo stesso riff si ripete sui gradi del blues. C'è solo un cambio poi sul quinto grado, sul Mi, ma ve lo faccio vedere. Allora, parte con la tonica La. Corda di Mi, tasto 5, poi Mi, corda di La, tasto 7, Sol, corda di Re, tasto 5, e La acuto, tasto 7, sempre corda di Re. Il ritmo è questo. Dopo aver fatto La, ritorno sul Sol. 1, 2, 3 e 4, 1. Ok, qua è importante l'andamento shuffle, quindi non sono delle, anche se si scrivono degli ottavi normali, l'andamento shuffle comunque è come se fosse una terzina in cui si suona il primo ed il terzo suono, omettendo il secondo. Quindi la prima è un po' più lunga della seconda. Fossero stati ottavi normali sarebbe stato... Invece è molto più saltellante, ok? L'importante è questo, proprio interiorizzare l'andamento shuffle. Solitamente comunque la batteria aiuta molto, soprattutto con il piatto. Quindi viene fatto 4 volte questo riff, poi viene passato, scendiamo di corda, 2 volte e ritorniamo sul La. Allora, cosa ho fatto? Quando devo andare sul quinto grado per una battuta, anziché fare il ritmo, parto in levare un pa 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 pa, poi sul Re ritorno sul ritmo. Però questa discesa cromatica parte dal Mi, quindi tasto 7, corda di La, poi prende un Mi bemolle, tasto 6, per finire poi imbattere sul Re, che sarebbe poi il quarto grado da cui parte il giro. Quindi un Mi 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 ta. E poi ritorno sul La, fa 2 battute e poi riparte. Attenzione alla ciclicità della struttura blues. In questo caso finisce con 2 battute di La e poi riparte da La. Quindi molto spesso quelle 2 battute vengono già considerate del nuovo giro, invece bisogna fare attenzione a stare bene sulla struttura. Bene, grazie a tutti per aver visto il video. Provate a fare questo bel groove e ci vediamo alla prossima. Ciao, buona musica, Carlo. Thank you.